La tecnologia sta cambiando il nostro mondo. Il mio nome è John e questo è il mio mondo. Rendendo possibile ciò che un tempo era... Il mio nome è Anna e questo è il mio mondo. Impossibile. Il mio nome è Yumiku e questo è il mio mondo. Con la tecnologia che avanza così rapidamente... Il mio nome è Feng e questo è il mio mondo. Immaginate come sarà il mondo... domani. Il mio nome è Alice e questo è il mio mondo. Il mio nome è Alice e questo è il mio mondo. Il mio nome è Alice e questo è il mio mondo.